Anelito, l'anelito all'infinito, alla perfezione della nostra umanità, al suo compimento primitivo con l'altra metà di noi. Inspira amore, respira amore e lo espira. E l'infa, che arrossa di passione il sangue, è la trama del tessuto di emozioni del nostro esistere in arca l'anima, che si fa corpo, che si fa vita da vivere, centellinando il fiato nella saliva del desiderio. Mentre l'incontro attende che il tempo scandisca i suoi scalpitini nel momento di oggi, che scivola nel domani, in quell'attimo battito del cuore innamorato, che trasforma il secondo della comunione nell'eternità del ricordo.